Gloria, che me la chiamo Gloria, Gloria sui tuoi fianchi La mattina nasce il sole, entra odio ed esce amore Don nome Gloria Gloria, manchi tu nell'aria, manchi come sale Manchi tu nel sole, sciogli questa neve Che soffoca il mio petto, ostendo Gloria Gloria, Gloria in chiesa di campagna